Qui c'è una pistola Provo a andare eh? Dai vado Vai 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 Mi sta occhio eh Qui c'è una pistola Mio cazzo Ma Pensavo di uscire di prendere No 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 da da sopra Occita E torni in prima linea Perdi e per te è finito E' pieno da me Fallo fuori o conquista Ma che cazzo mi stai tornando in prima linea Te lo sei guadagnato Uè ritorna anche il terzo Ritorna anche il terzo Vattene Non posso non riesco Stunnati? Caccato uno anche No Non sei giro Fatto Paco però non sei safe Devi mettere safe Contro torni in prima linea Se perdi è finita Tocca a te soldato Occupati di quello strusso Madonna mia Sì ma ce n'è uno knock La sopra In garancio Si È andato uno di dietro Si scuro Devo entrare in safe Però questi Sì sì Si è buttato Craccato Craccato Vittato ancora Vittato ancora Bravo Dai dei potoi La coppia sono top Sì ma c'è la mia Quanti Eh nemmeno io 18 Qua è aperto Sì me l'ha dato Qua Meno Terra L'hai fatto Sì Comprimato C'è un altro 2 Macchina No Merda soldi là dietro È morto uno Ma vaffanculo L'estremurte me Eh Aspetta No no Vabbè lascia perdere Merda c'è uno qua Ripo ripo Da terra Bravissimo Oh che c'è un altro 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 C'è un altro Mamma mia Bravissimo Grandesimo Passi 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 sotto Passi da me Da me Sì Merda Eh lui è ritornato È ritornato È ritornato Ti mira Ti mira Ti mira Ti mira Ok Brav C'è questo Questo scontro Questo schifo Di merda Fallo fuori O conquista L'obiettivo Ma era Run 2 o 1 Eh run 2 Run 2 Mi sentivi da sopra Più da sopra Nemico in discesa Nell'area operativa Eh boh manca Dove Ah di quei Fine del riscaldamento Vinci questo scontro E torami In una linea Pottana Guadagnati la libertà Senti conto Vai dove È morto lui Ti volete la maschera Avanti Questo scontro E torni Prima linea Perdi E per te È finito Fallo fuori È base sua Centrale Che mira Base sua Base sua Centrale che mira Adesso è la tua destra Sua destra Eh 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 Base tua Base tua Base tua Base tua Ciao Che è di fronte a te Di fronte a te Oh my fucking Oh my fucking Pussy Hanno filmato Mettesimo Eh ma c'è questo qui Ancora qua sopra eh Lancia il 2 Fino un attimo Fino un attimo No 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 Il gioco è buono Io infatti No Non lo farai tipo Attra Attra Fino Contatto Fermo Fermo Ah va bene Un po' Non so più Dai Non torna a senso Vediamo cosa si ferma Sì Si Contatto Un attimo Confetto There Guido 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 Ma quindi a Ping Blue c'è gente Ping Blue Non ho capito si si c'erano cecchini ci miravano da lassù hanno arrivato, hanno arrivato ma andiamo a prendersi quel... il corpo qui sotto rob rob è qui, è qui sopra è sopra? si, si è buttato oh è caduto non gli ha aperto il palo è caduto? uff la fame tua madre è fuori lol mi ho appeso tua madre è fuori fame è una roba si vede su io eh fatemi vedere il telefono la formula 1 dal computer qui contatto prova a seguirlo dai vai vai è arrivando con te è qui dentro eh dov'è? in movimento a terra non c'è la parte che ne vogliono ma lì dentro questo adesso torna fantasma royale e ci inchiappetta io dico quindi leviamoci un po' uapi nemico in volo possiamo fare il load? no? si l'ho visto uuu davanti terra tra lì vediamo conquistare eh uuu c'è un'altra c'è un'altra un'altra terra sopra un'altra terra sopra aspettate raga provo a salire sui palazzoni a prendere la fune vedo una mano nooo uccidere da terra proprio arrivo giù giù è un fantasma timo è da me è una cosa confermato fatto fatto aspetta che arrivò no? pistola sotto l'elicottero mi cambiava la pistola non riuscire dall'elicottero madonna puttana manca ancora qualcuno alzata nella zona sicura altra non ci credo no mi sei casca la terra ha uno Scemo, scemo, zitto, scemo, coglione